Questa regione è come maschera frappiglia che rientra tra le maschere meno conosciute, forse proprio perché sembra uscita da un film dell'orrore, anche se ci sono maschere più strane che non vi voglio spoilerare. Basilicata. La Basilicata forse si dovrebbe piazzare seconda se facesse una gara alla regione con le maschere più strane, con delle maschere che sembrano uscite direttamente da Paperissima. Poi la più famosa della Basilicata sono i Rumit, di cui sembra bello il nome, ma quando si sa che in realtà sono in pratica delle persone vestite da albero che invadono la regione facendo credere agli altri che sono dei veri alberi per poi farli terrorizzare, tutto si ribalta. Altre maschere altrettanto strane sono Urs, Quaresm e Mucca e Toro, che non sono una brutta coppia di Mucca e Pollo. Calabria. In Calabria non resterete senza maschere, ci sarà Gian Gurgolo, un grande chiacchierone, a farvi compagnia. Campania. E finalmente la regione del famigerato Pulcinella, la maschera napoletana per eccellenza che ormai è diventata, insieme ad Arlecchino, simbolo del carnevale italiano. Rappresenta il popolo di Napoli e fa mille truffe per avere almeno qualche soldo. Ma ovviamente non è l'unica maschera della campagna, ci sono anche Tartaglia, Scaramuccia e Coviello. Maschere, mezza cantella, oblio per colpa di Pulcinella. Emilia Romagna. Ed ecco un'altra regione con una maschera famosa, Dottor Balanzone. Oh, per gli amici, semplicemente Balanzone. Un dottore, che non sembra proprio un dottore, sapiente che a volte fa il saputello. In realtà, l'Emilia Romagna non ha solo questa maschera, ma molte altre, come quella di Ald Sebod, la brutta copia di Arlecchino, detto scherzosamente. Friuli Venezia Giulia. Per chi pensasse che il Friuli Venezia Giulia non abbia nessuna maschera, beh, mi dispiace, allora devi ricrederti. La più famosa lì è quella dei Pus. Lazio. Il Lazio, la regione di Rugantino, ma anche di Meo Patacca e di due maschere che non credo vi aspettereste. Quella di Bravante, che non a caso è un brigante, e quella di Nina, affiancata da Meo Patacca. Liguria. Siamo portati a pensare che la Liguria abbia solo una maschera, che penso sia conosciuta solo da persone che fanno molte ricerche. Quella di Capitan Spaventa, della Commedia dell'Arte. La Liguria ha, in realtà, molte maschere tradizionali, come Baciccia della Raticcia, ma anche Cicciolini. Lombardia. Avrò molto da dire su Arlecchino, la maschera più famosa in assoluto, tanto che ha il potere di far dimenticare l'esistenza di altre maschere. Ora più che mai non è più una maschera, ma una sorta di nome da utilizzare a piacere. Arlecchino il barbiere, Arlecchino la scuola, Arlecchino il vestito, Arlecchino gli occhiali, Arlecchino il padre, Arlecchino la madre, Arlecchino il figlio, Arlecchino il gabinetto, Arlecchino la carta igienica, Arlecchino il libro, Arlecchino le cuffie. Ora basta! Fanno anche troppi video sulla storia di Arlecchino, fingendo di saperla. La sua vera storia è che lui è un servo di un mercante tirchio che gli dà dei vestiti ricavati dai vestiti che non usava più. Invece, se vedi su Google Trends il termine di ricerca la storia di Arlecchino in sequenze, si intende per quella più conosciuta, quella inventata per i bambini piccoli, sia un altissimo picco. Poi i canali che pubblicano questi video si chiamano generalmente maestre, poi un nome proprio a caso. Sicuri che si trattino di vere maestre? Non preoccupatevi, dico il tutto in un modo scherzoso, non vi offendete. Comunque, a parte che Arlecchino sia la maschera su cui molte persone fanno milioni e milioni di video, lui è un servo furbo come Pulcinella. Oltre a Arlecchino c'è Brighella, il suo storico nemico. Meneghino non è solo, ha anche una moglie chiamata Cecca. Poi ci sono altre maschere meno conosciute come Gioppino, Regnocco e i Balarì. Marche. Le Marche hanno come maschere, se non lo sapevate, Mosciolino, ma anche Papagnoco, il Rabaken, la Cagniera, il Bulon e molte altre. Molise. La regione più sottovalutata d'Italia ha anche lei delle, tra virgolette, maschere, naturalmente tutte legate alle tradizioni, come quella dei Tre Folletti, anche se non ci sono in questa immagine. Piemonte.
Sicuramente è una delle maschere italiane più note, Gianduia, ma forse è meno noto che anche lui, come Meneghino, ha una moglie, Giacometta. Puglia. In Puglia è nata la maschera di Farinella, ma Farinella in realtà non è né una maschera basata sulle tradizioni né della commedia dell'arte. È stata inventata soltanto per il carnevale di Putignano, quindi si potrebbe chiamare come una sorta di vera copia di Arlecchino, visto che ha un vestito a toppe colorate un po' come il suo. Ma, molto prima dell'avvento di questa Farinella, la Puglia aveva come maschera principale quella di Don Pancrazio Cucuzziello, una sorta di pantalone pugliese venuto abbastanza male. Ecco forse perché è caduto in disuso. Poi ci sono le maschere meno conosciute della Puglia, quelle di Gibergallo e Lupacchiusi. Sardegna. La Sardegna, come il Molise della Basilicata oppure qualche altra regione, ha delle maschere basate sul folklore e sulle tradizioni. La maschera più famosa di questa regione è quella dei Mamutones, persone che vanno in giro con una maschera nera che copre tutto il volto, delle pellicce di pecora e delle campane dietro la schiena per scacciare gli spiriti maligni. La Sardegna ha un sacco di maschere che non voglio citarvi per farvi dormire senza incubi la notte. Sicilia. La Sicilia è stato il luogo di nascita di Beppe Nappa, ma esistono anche altre maschere. Toscana. La Toscana Stenterello, ma anche Burlamacco, la brutta copia di Beppe Nappa, che è stato inventato per il carnevale di Viareggio, un po' come Farinella, e ha anche una compagna, Ondina. Trentino Alto Adige. In Trentino Alto Adige c'è Basadone, un folletto che spaventa le ragazze che tornano a casa tardi, che non è tanto una maschera. Umbria. Bartoccio è la maschera più famosa dell'Umbria, ma ci sono anche Naso Torto, Naso Acciato, Chicchirichella, che ha dato nome a un dolce, e Rosalinda. Valle d'Aosta. Ecco che si scopre che anche in Valle d'Aosta ci sono delle maschere. Lì ci sono i Landsat, che si prendono in gioco delle truppe napoleoniche. Veneto. Le maschere venete d'eccellenza sono pantalone e colombina, che confondo con Pulcinella. Pantalone non è un serbo, ma proprio il mercante Tirchi Avaro, con cui hanno a che fare Brighella, Arlecchino, Pulcinella e Colombina, la sua serva preferita, e anche qualche altra maschera. Pantalone ha una figlia di nome Rosaura, da non confondere con Rosalinda, la maschera ombra. Colombina è la fidanzata di Arlecchino che, quando ha attenzioni da Pantalone, fa diventare il suo fidanzato geloso. Altre maschere sono quelle di Papà del Gnocco e... beh, pronunciate voi questo nome sullo schermo.